dico che deve finire 3-1 per noi perché c'è un motivo. Dai amici bellini, dai! È la prima, forza subito forte. Un saluto a Mazzone che non c'è altro da aggiungere, un personaggio straordinario. E Cajuste è subito titolare. Anghissano in panchina, non ce la fa, andiamo avanti. Subito, attenzione, vai Poli. Maglia bianca per Garcia, completamente bianca, non ci sono neanche i loghi della società. Si chiama Napoli, la nostra unica fe. Attenzione! Ha dato il rigore, aiuto. Cioè, non ho capito, stava cercando di rinviare il pallone, la palla non l'ha presa proprio, ha preso il ginocchio di quello. Fatemi capire. Pare che l'ha sfiorata però la palla, se l'ha toccata effettivamente prima di quello si è buttato proprio. Fai vedere bene, non si vede da questa inquadratura, non si vede bene. Niente, si comincia benissimo. Lo sapete, no? Che il Frosinone farà 15 gol in totale in Serie A. Uno è il nostro. Però io vi dico che deve finire 3-1 per noi perché c'è un motivo. Lasciamo perdere. Anzi, ve lo dico subito perché tanto non tengo niente. 2 gol di Osi e 1 di Olivera. Vedetemi tranquillamente. Bella palla di Piotr. Vai Oli. Bravo Olivera. Bravo Cajuste, dai, non ci pensare. Sordi horror. Neretta. Mamma mia. Parolaccia, blasfemia da parte del portiere del Frosinone. Bravo Dilo. Mettila bene. Osi. Vai Poli. Raspado. Un caso è forte veramente. Vai Zielu. Polita. No. Sì. Matteo. Non ridere. C'era la tragedia che stavo perdendo. Pure una pellicchia anche del portiere, perché era prendibile. Bene così. Dai, abbracciati a Cajuste, non è successo niente. Ma di Lorenzo, c'hai tutto lo spazio. Cajuste, tu devi stare attento, questi interventi. È in ritardo, la palla non l'hai presa proprio. Giallo giusto, non ci siamo. Tutti contenti. Cajuste, un mostro, che ci divertiamo. E la signora Popolitano che nessuno vuole. Lobotka ha sbagliato un passaggio. Oh mamma mia! Fuori di pochissimo. Vai Osi, va. La via. Non giocano male questi. Come Raspadori a vuoto. Buono Oli. Raspadori! E credetemi, Osimhen l'ha luata a Olivera perché Olivera si era inserito bene. Ecco perché vi dicevo. Osi veramente l'ha luata a Olivera e si ritrova un assist per Raspadori di sinistro sempre. E io sapevo. Cajuste in fuorigioco, si era visto, si era mezzo visto. Mannaggia. Pure la penna si è scaricata. Bravo Cajuste. Raspa. Un po' ciccata. Ma non sta stufando. Ma puoi chiamare il fallo? Ma il giallo non c'è mai qua, Ma veramente stiamo facendo Federazione Italiana Gioco Calcio. 3 gialli. La squadra meno fallosa del mondo in Italia, ma in generale del mondo. Già 3 gialli nel primo tempo. Bravo Di Lorenzo, dai. La pulita all'interno. Osimhen ha buttato a porta in terra. Ecco qua. Ha buttato a porta in terra. Quello ha buttato Di Lorenzo a terra, ma Osimhen ha buttato a porta in terra. Mica facile da quell'angolazione incrociare così forte. Non un gol banale. Bravo Lobo. Zielu che ci prova. Mamma mia, Politano prende la palla e quello del fallo al contrario. Vabbè, guagliù. Politano ha piato solo pallone. Kill ci ha dato Cavash, fallo al contrario. Guagliù. Mamma mia. Come da tradizione adesso ci vogliono i like per la prossima partita. Sapete già come funziona. Questo è stato un po' difficile perché non c'erano i like. Like e secondo te. Vai. Dai Zambone. Hai Lobo, ma provaci, sì, è un poco. Vabbè, quando gioco ai football fai il gol speciale, il tiro speciale. Vabbè. Bravo Dilo. Ma Zielu potevi tirare. Mannaggia. Attenzione. E qua Ramani sfiora il pallone, ma è fallo tutta la vita. Qua devi dare il giallo. Attenzione, mamma mia, questo stava facendo il gol della sua carriera. Veglia. Bravo Raspa, vai Zielu. Bella palla. Si ha fatto. Madonna santa. Per pochissimo fuori gioco.
Fuori gioco. Provaci Lobo. Sul fondo. Mannaggia. Entra Borrelli, quello alto. Gennaro Borrelli proprio. Ed entra pure Kvardendazze, quello del Giorgiano. Vai Zielu. Zelinski guarda in mezzo, secondo palo. Prospa. Controlla bene, poi vai Osi. La posizione è buona. Gol! E ve l'avevo detto, doppietta di Osi. O sbaglio? Chi ce l'ha rata? Chissà, fammi vedere bene. Poi io si ho beccato anche il risultato esatto. Attenzione quest'anno. Di Lorenzo in posizione centrale di sinistra. Quindi doppio assist di Lorenzo. Che meraviglia. Gol bello, freddo. Bello. Ah, De Laurentiis assonnatissimo al 79esimo. Diventa un meme, eh? Mandatemi il meme di De Laurentiis che sbadiglia. Bravo Raspadori. Che può avanzare, lancio bella palla per Simeone. Simeone spara. Bravo. Provaci Dilo. Simeone. Ecco Zielu. Oh Rigo. Dai, ma ti pare che non tirava se poteva tirare? Sta solo lui il portiere, deve essere rigore per forza! Il giallo per Garcia! Il giallo perché non si può ragazzi, la spinta è leggera. Non lo consideriamo. È più grave che subito dà il giallo all'allenatore per stabilire. Non si protesta qua, decidiamo tutto noi. Anch'issa dominante. Vai maestro. Interessante. Mette Ostigard al posto di Loppo. Quindi non sono solo 6 centrocampisti, più Raspadori, più Ostigard. Va bene, per i colpi di testa la capisco. Subito la rissa Mario Rui, va bene. Non cambia nulla. E il mazzo a tutto campo, eh? Benissimo ragazzi, sapete perché benissimo? Primo perché ho indovinato il risultato. Secondo perché ci sono delle cose su cui si può lavorare, però con i 3 punti in tasca. Da New York Valerio Brito è tutto e ne parliamo pure live. I like, i live, vi siete iscritti al canale?